Udoji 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 Sotto l'incrocio Che gioiello Fola altissima L'Udinese di Cioffi 0-3 in 42 minuti Che botta Quinto gol in campionato Per questo diciannovenne Dal talento cristallino Qui ha fatto tutto da solo Guarda la bellezza Di questo destro sotto l'incrocio Che non lascia scampo a Belez Conclusione splendida E balletto di esultanza Dedicato ai 200 tifosi friulani Che sono arrivati alla Recchi Super gol Udoji Gemma sotto l'incrocio Coro Coro Coroque Caminic college Amcrata Calio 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 Credo Coro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti